Oh, guarda quei ragazzini lì come sono bravi. E io sono più bravo di voi, e io sono più bravo di voi. L'uccello d'acqua del sacro nanto. I suoi movimenti sono eleganti come quelli di un gabbiano che plana sull'acqua, ma la sua potenza è così grande e crudele che niente si può paragonare ad essa. L'uccello d'acqua del sacro nanto. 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.